Io muoio giovane, io muoio giovane raga, perché non si può vincere contro lo Spezia al novantesimo quando hai dominato una partita, cazzo! Doveva finire 4-0 il primo tempo, ho perso la voce a furia di sparare sacramenti a destra e a sinistra. Era una partita facile e invece ce la siamo complicati, mannaccia Maldini! Maldini, hai fatto un euro goal Maldini cazzo, mi hai fatto cagare addosso tutta la partita, tutta la partita, cazzo! Che sofferenza, tra traverse, tra gol presi sulla linea, porca puttana che giornata, io veramente mi sono fatto la merda nei pantaloni! Me la sono fatta ma l'ho chiazzato la mutanda raga, l'ho chiazzata! Io a un certo punto ho detto qua pareggiamo contro lo Spezia, una squadra di merda! Fanculo pareggiamo! Ed ero lì già che pensavo a tutti quelli che mi sfottevano e facevano bene a sfottermi! Era giusto perché non puoi pareggiare con lo Spezia, ma quello che conta ragazzi è che il Milan ha vinto! Qualcuno sta soffrendo, si sta vaselinando la natica perché aveva pregustato il pareggio del Milan, lo sfottò! E invece, boom! Gli schiatta il fegato! Godo come un suino! E arriviamo sempre a meno 6 dal Napoli, cazzo il Napoli non molla un colpo, però l'importante è essere lì! Ora, testa alla Cremonese, sempre Forza Milan! Raga, se state godendo come... Veramente, se state godendo come dei cinghiali voglio 100.000 like, sempre Forza Milan!